Siamo in Oregon, attacco, io banerei il Juggal, sinceramente Ma che c***o ha detto raga, non ce n'ho capito niente Allora signori, vediamo cosa facciamo I like it like it like that I like it like it like that Can I shimmy? Oh Thank you Can I breach? Nothing, no Chris I'm breaching Ricarica, attivo adrenalina Ok I got a drone, wait Allora con questi posso parlare, penso One in metal, Aruni One in attic, Rook Dock, dock Visioning, kids Nice Come on Raga Ma avete visto, Doc? Senti, sto passato Tutto ciecato Eeeh, mamma sa che qua, potrebbe andare sempre di nuovo Ok Oh my, dimmelo di più, dimmelo più lento E più sua dente Valkyrie Ah, non ci provo più a fare lo spawn kill Sto tossico La gamma, ragazzi, signori, la gamma Signori Signori, la gamma Già finiti i colpi Ci stanno più colpi Qualcuno che... Che passa? Ok E' una gamma è stata distrutta Mamma mia, quanto me lo derrizzo Oh no Ok Ok Hai schifo One in metal One steal in metal Che granata Signore How to troll around Dove va quello? Ma perchè? Ma che c***o fanno? Ma che c***o fanno? Ma che c***o fanno? Ma cosa fanno? Vado raga round trollato eh C'è round trollatissimi veramente Squadra d'attacco eliminata I like, I like, I like that Amaru, andranno giù? Non so, giù Oh, strano Amaru, ti giuro Non l'avrei mai detto Che dobbiamo fare? Chissà perchè so sotto Ti serva tanto Amaru Dove sapete I like, I like, I like that Rotation in blue They smoke in blue LUCI! LUCI! Dove? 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 Rimane un nemico Illuminiamo l'ambiente Che gioco Sensori eliminati Nice! Vai così! Così! C'è lo smoke! Ce lo pusci! Non te ne deve fregare niente della smoke Buono così Ado non c'ha capito niente comunque Oh mio dio Sotto che scappava Voglio andare in laundry Ma leviamoci subito la laundry Va benissimo così i fanciulli Ti appello duro così lo potrei Usa smoke Ti flasho pure la sorella ti flasho Allora Oh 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 Drone rompete il drone Eh niente Allora Ma io dove minchia rinfo? Ah! Non ho chiuso la freezer Allora Mettiamolo qua Un nemico ha trovato una bomba Prepararsi all'ingaggio Ehhhh Ehhhh Ok Mettiamolo qua Dispositivo attivato Sotto la botella aperta grande La squadra d'attacco ha trovato una bomba La squadra d'attacco ha trovato una bomba Photos Un sorpresa Un operatore alleato rimasto WTF are you doing bandid? I'm playing you Bro, can you do 2 kills? Then you can talk, ok? Go play him là, bro Please Go fuck your fucking step mom with a fucking fat cock Oh fucking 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 I'm a kid fucking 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 Oh my god I think you're stupid You do zero info And then you can fly What, what? Ok, I think he's stupid Really, I think he's stupid Oh, I can't I can't ban you now Oh, nice I like it Il mio scopo è esser vita Funzionato Oh, report Voice abuse Report Voice abuse Si, never shot Eh, one on me Like Maverick Ti sei preso bene Ma raga, ma io sono Allora, io non flammo mai Ma lo sapete Lo dico sempre Ma appena comincia a flammarmi Ah, ma io ti faccio bannare pure la famiglia Ti faccio bannare tutto Mamma, io divento antipaticissimo Mi metto lì sotto al piedino Mangiamo che te la rosi così Questa, che c'è, che c'è Ce la com'è, ce la com'è Black Mountain Bella, bella, bella Che c'è, che c'è, che c'è Ce la com'è Ti mordo tutte le capite Ti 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 Ma cosa, dì qualcosa Di qualcosa Da, statti bannando E invece è stato bannato il canto Però ho detto Buuuu, qualcosa di più grave Ultimo nemico rimatto mmmh Allora andiamo in laundry Non far piangere Ah già pianto Ma già si capisce Sapete quando io riesco a far bannare la gente Quando cominciano con fucking E mother Appena cominciano a insultare la madre di qualcuno È perché sono deboli Non sanno argomentare Cioè so argomentare più io Con un inglese comunque normale Che magari loro che sono inglesi Quello è britannico Quindi se non sanno argomentare Meno loro di me Tu la capisci che vengono bannati Perché cominciano a flammare Cominciano a flammare Poi pezzo di N È lì che attacco io È lì che cungo Come un altro Non ho capito che cosa hai detto Scusami Perché non lo sai ripetere? Perché sei scarso? Perché non gioco un po' in blood? Ma me ne fai due kill Questi random Ma me c'è già uno in pillar Scala ATS attivo in posizione Fuori dalla linea di tiro del PS Il loro è uscito Buono Questo ci piace Secondo me uno da laundry Arriva raga Ciao Vince Come va? Secondo me uno da laundry Arriva ATS attivo in questo settore Sono più che sicuro Ho trovato una bomba Ok Dovi due C'è con l'emmatt Oh Niente, Frizzer. Potremmo perdere. Ok. Niente, main. Temp. Granate! E diventiamo eliminato tutti i nemici. Clean! That shot was... Clean! Really clean. Buono. Sono gustati di merda. Dovano cagare i c***oni. Ma... ... ... ... ... ... ... ...